Non ti fidare di un bacio a mezzanotte, se c'è la luna non ti fidare. Perché, perché la luna a mezzanotte riesce sempre a farti innamorà. Non ti fidare di stelle galeotte che invitano a volersi a amare. Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognare, fantastica. Ma come farò senza più amare? Ma come farò senza baciare? Ma come farò a non farmi tentare?